Sì, mi va ammazzando! Stai spaccando sull'altro tutti Madonna, un monstros da Sciamonito, mi sta ammazzando Madonna, io ho combinato, dammi Ho uno ucciso, non stavo Quello U2 Arrivo 18 18 Ok Ok, non ho scoppi No ho scoppi, ho fatto 50 Picca di nuovo questo Prego e ricarico Ok, bene Lei c'è l'altro suo compagno, penso che lo sta restando Vallo a killare Fu ti dimmi di me Ok, fu ti No! Che culo I spaccai Bene, si va Un altro qui Oh Morto Coming Sicuramente altri, perchè non è morto del tutto Oh, un altro lato a sinistra Ha chiuso la porta Era a sinistra sul p 1-2 Non c'era la cassa Morto Un attimo Una morto lì Mi stai killando con l'animazione Mi ha chiuso la porta Good boy Ha ha Lo mi ha killato che bello Credo di aver ammazzato tutti Grazie.